Il bruxismo, ovvero il digrignamento involontario dei denti, è una condizione diffusa che colpisce molte persone. Questo fenomeno causa un'usura eccessiva dei denti, portando a scheggiature e rotture parziali. L'utilizzo di bite dentali può aiutare a proteggere i denti dai danni del bruxismo. Tuttavia, è importante ricordare che queste soluzioni non sono permanenti e devono essere sostituite regolarmente a causa della loro usura. La comparsa del bruxismo, spesso in età precoce, può essere associata a diversi fattori, tra cui una dieta troppo morbida e povera di stimoli per la mascella. Perché l'apparecchio è sempre più diffuso tra i bambini? Questo fenomeno è dovuto a una mascella che non si sviluppa adeguatamente se non viene sufficientemente sollecitata. La causa principale è una mascella che rimane troppo piccola a causa di una stimolazione insufficiente durante l'infanzia, come sottolineano gli esperti di odontoiatria. L'efficacia del bite nel guidare la crescita ossea può essere compromessa da fattori esterni. Questo può generare tensioni muscolari che durante la notte si manifestano sotto forma di spasmi e contrazioni involontarie. La mancanza di stimoli masticatori dovuta a una dieta povera di cibi solidi può portare a un accumulo di tensione muscolare. Durante il sonno, questa tensione viene rilasciata attraverso spasmi e contrazioni. Una masticazione adeguata, favorita da una dieta ricca di cibi solidi, aiuta a ridurre le tensioni muscolari e a favorire un sonno ristoratore. La mancanza di masticazione durante il giorno porta a un accumulo di tensione muscolare, come se i muscoli cercassero di compensare il lavoro mancante durante il giorno. Aprire la bocca e masticare cibi solidi aiuterebbe a ridurre naturalmente la tensione muscolare. Tuttavia, molte persone, a causa dello stress lavorativo o di altri fattori psicologici, tendono a serrare i denti e a non aprire completamente la bocca, peggiorando la situazione. La tensione muscolare nella mascella non è solo un problema fisico, ma è influenzata anche da fattori psicologici come lo stress e l'ansia. Se non si affronta anche la componente emotiva, il problema rischia di persistere o addirittura peggiorare. I bite dentali possono aiutare a proteggere i denti dai danni causati dal bruxismo, ma non risolvono la causa principale del problema, ovvero la tensione muscolare eccessiva. Quando le tensioni aumentano, diventa fondamentale proteggere i denti da danni come usura, fratture o addirittura distacchi. Negli ultimi anni, la consapevolezza di questa problematica è cresciuta notevolmente. I due muscoli masticatori principali, uno che tira verso il basso e l'altro che va dalla tempia alla mandibola, giocano un ruolo fondamentale. Lo si sente anche quando si mastica, se si tocca qui si sente esattamente e l'altro passa dalla tempia fino a lì e devono cedere. Se questi muscoli si irrigidiscono, l'apertura della bocca diventa sempre più difficile, creando un circolo vizioso. Oltre al fastidioso digrignamento dei denti, possono sorgere mal di testa, danni all'articolazione mandibolare, dolore diffuso e tensioni muscolari. Tutte queste problematiche sono riassunte sotto il termine disfunzione cranio-mandibolare, che si verifica quando la mascella è troppo rigida e l'apertura limitata. Quindi cosa possiamo fare? Ci basta aprire la bocca, un'azione semplice che porta con sé tanti benefici. Ripristinando questa funzione naturale, si ottiene un notevole sollievo da dolori, tensioni, mal di testa, mal di collo e mal di spalle. Tutto è collegato. L'articolazione temporo-mandibolare situata vicino alla bocca risente di tensioni e usura. Rimuovere il bite immediatamente dopo gli esercizi è sconsigliabile, poiché il rischio di digrignamento dei denti è ancora elevato. Tuttavia, la consapevolezza della soluzione alimenta la speranza. Ma conoscere la causa e i giusti esercizi mirati ci può aiutare a risolvere il problema.
È importante interrompere questo ciclo negativo di dolori e disturbi. Così facendo la bocca tornerà ad aprirsi con facilità, la tensione si allenta e la fascia muscolare si rilassa. Le tensioni residue si dissolvono gradualmente, come se il problema si dissolvesse con la sua stessa soluzione. All'inizio è importante esercitare con costanza per rimuovere più tensione di quanta ne entra nel corpo. Immaginiamo un imbuto. In alto entra la tensione, in basso viene rilasciata. Se la tensione rimossa è maggiore di quella che entra, il circolo vizioso si trasforma in un circolo virtuoso. Richiede tempo e impegno, ma il risultato è un ritrovato equilibrio e benessere. Oltre agli esercizi attivi, esistono diverse strategie passive per migliorare la mobilità della bocca e contrastare la disfunzione cranio-mandibolare. Un semplice consiglio per la vita quotidiana è quello di consumare cibi che richiedono un'apertura maggiore della bocca, come una mela o del pane duro. Masticare con gusto questi alimenti rappresenta un vero e proprio allenamento per la mascella. È come allenarsi a mangiare il pane vecchio, bisogna memorizzare e masticare spesso. Sebbene la crescita ossea sia generalmente limitata dopo l'infanzia, i denti necessitano comunque di stimoli simili a quelli che ricevono ossa e muscoli. Un carico masticatorio adeguato è fondamentale per mantenere i denti sani. Evitare cibi morbidi come zuppe e frullati che non richiedono masticazione può portare all'indebolimento e alla mobilità dei denti. Il segreto per migliorare la mobilità della bocca e contrastare la disfunzione cranio-mandibolare sta nel trovare il giusto equilibrio, come negli esercizi di stretching. È importante sforzarsi, ma senza mai sovraccaricare, affrontando la situazione con consapevolezza e senza esitazioni. Prendiamo l'esempio del pane. Anche se un po' vecchio, se ancora commestibile, può essere utile. Mordere con decisione e masticare a lungo può contribuire a ridurre il digrignamento notturno dei denti. Oltre a masticare cibi solidi, è fondamentale eseguire gli esercizi specifici per la disfunzione cranio-mandibolare. Buon divertimento mentre vi allenate e sciogliete le tensioni. Ritroverai presto comfort e benessere nella tua